Musica Shortino per R e Vangelo Si muove Giovanni Lascari Vangelo vuole fare tutto da solo Shortino fa la sua posizione Lascari Anzi e Vangelo Che gol Quello di Roberto Vangelo Che mette subito in chiaro Che il Masterchef vede c'è L'Ograsso Cerca De Simone invece no Palla per Camastra Che gol ha fatto Camastra L'ha messa dove Crisci Non è riuscito ad arrivare Sicuramente un gran bel gol 1-1 Tuminelli Anzi è Camastra Camastra mette la palla per L'Ograsso ancora perso L'Ograsso Ribaltone Bel Muppet Grande palla di Camastra Ma ancora una volta Giovanni Lascari Non riesce a tenere il passo Del diretto avversario L'Ograsso Che mette la palla in rete Per il gol del 2-1 Rischia su Vangelo Infatti regala la rimessa laterale Vangelo Vangelo mette la palla per Tuminelli Inserimento a Lucis spenta Quello di Tuminelli Che mette dentro la palla Del 2-2 Disattenzione Qui della difesa Dei Muppet Stavolta Lascari Non si fa sorprendere Camastra La rimette in mezzo L'Ograsso arriva sul pallone Con uno strano stop Di petto De Simone Rischia il Gollonzo Qui su Crisci Ma prende parte C'è Tuminelli Che la chiama Chichi Elude Elude l'intervento di Chichi Shortino 2-1 Shortino Mette palla per Lascari Lascari tutto solo Va al barone Mette palla sul destro E' infallibile il barone Lascari La mette dentro Al primo pallone Toccato Al primo pallone Offensivo E non può nulla D'Asaro Shortino Shortino Mette palla per Tuminelli Ricomincia da Muratore Muratore La conclusione D'Asaro Vola e mette la palla In calcio d'angolo Pepe aiuta Pepe Pudera Commette la palla in mezzo Per lo grosso La deviazione di Crisci Sfortunato qui Il Masterchef United Ma Adesso è parita Ancora una volta Si ricomincia da capo 3-3 E poi andrà la conclusione Lascari Su chi chi Lascari Cercava Suo fratello Giovanni Palla in mezzo D'Asaro E Lascari Riscatta Una prestazione Sinora Non Non proprio positiva Mette dentro il pallone Del 4-3 Pallone Chichi Lo grasso Invece Tuminelli Vangelo Punta l'uomo Vangelo Vangelo Lo supera Vangelo Vangelo Ancora una volta Vangelo Disorienta l'avversario Con le sue finte Poi mette dentro Il pallone Del 5-3 De Simone De Simone Fa la finta Del tiro De Simone De Simone Riesce a passare Su due avversari Palla per Se in mezzo Per Lo grasso Lo grasso Come Ibra Mette dentro La palla Di tacco 5-4 Partita Nuovamente Riaperta Palla per Lascari Vangelo Ha provato Questa palla D'esterno Camastra Ancora Mette dentro Il pallone Del pareggio Che di punta Accolto Impreparato Crisci Brava Sciortino Sciortino La deviazione Barone Il gol Il gol È di uno Fra Fra il barone Sciortino L'arbitro Dice Sciortino Chichi L'ho grasso L'ho grasso Contro un motore Chichi Se ne va Chichi con la suola Va Chichi Che gol Quello di Fabrizio Chichi Che disorienta La difesa avversaria Con questo giochetto Di suola E mette Alle spalle di Crisci Il gol Del 6-6 Muratore Cerca Lascari Nel più cassero Degli schemi Lascari Si gira con la suola Lascari Infermabile Quando Riesce a prendere posizione Si gira Poi lì Sente la porta Il barone De Simone Palla per Chichi Chichi C'è l'ho grasso Lo trova L'ho grasso L'ho grasso Con la vita Ancora Chichi Ha preso il mirino Fabrizio Chichi La mette ancora Una volta Nell'angolino Stoppato Però da Camastra Camastra Può avanzare Camastra Mette palla Verlo grasso Lo grasso Tutto solo L'ho grasso Vinta Vinta e controvinta L'ho grasso Muratore De Wall Camastra Camastra Perde palla Sudasero Va Barone Lascari Lascari Disattenzione Qui di Camastra E l'ho grasso E l'ho grasso Lascari Grazie a tutti.